I look and I look and I look around the street. I walk and I walk and I walk and up and down. But you don't get cowed and you play with me like a cat with a mouse. Parliamo ora di una strana legge svizzera. Uno strano cavillo burocratico elvetico ha portato a far sì che due felini non possano avere lo stesso nome. Il governo svizzero ha più volte cercato di stracciare questa legge nel 1977, ma nulla è successo finora. In Canada, paese all'avanguardia e non solo per lo sciroppo d'acero che io amo particolarmente sui miei pancakes, ha portato la dicitura 1, 2, 3, 4 accanto ai nomi. Bartolomeo 4, quante volte ti ho detto di lasciare stare le piante? Prima di lanciare la pubblicità, colleghiamoci proprio con Toronto. Ma tu sali. Piano. Piano, rallenta, piano. Scendi, madama ti sta aspettando. Ma tu non eri. Quanti ricordi. È come un fermo immagine. Vedo che hai risolto tutti gli enigmi. Gatta! Che cosa hai fatto, gatta? Questa è la mia. La tua è nascosta in un posto al sicuro. Vero, Archibald? Starei chiedendo perché ho rapito la tua micia. Gatta. Si chiama gatta. Questo è tutto da vedere. All'inizio ho pensato anche di farla subito fuori, in modo da poter utilizzare il nome di gatta. O, perché no, farci una bella pelliccia per l'inverno. Ma poi ho pensato. E meno male che hai pensato. Che in fondo sarebbe stato bello sfidarti, farti arrivare a me e alla fine giocarci il nome di gatta. Ah, ora ho capito. La famosa legge del 1977. Uno strano cavillo burocratico elvetico ha portato a far sì che due felini non possano avere lo stesso nome. Il governo dovrei matricolare gatta. Questa legge del 1977. Sono campionessa del mondo dal 2008 e mai nessuno è riuscito a sconfiggermi. Quindi se dovessi vincere, gatta rimane gatta, resta pelosa, e in più io sarei campione del mondo di dama? Non direi. Archibald, un Leash on the Rocks, per favore. Sei un'intenditrice. Potremmo uscire insieme qualche volta.
Sai, sono tornato single malt da poco. È così, per dire. Per rompere il rocks. Giochiamo. Cosa c'entrano i biscotti adesso? Alla tua gatta piace la Luganichetta? Oh mio Dio! È vegana! Peccato, la mia ne va ghiotta. Chiusura ticinese, quella forma di Luganichetta. E beh, una mossa davvero bastardo. Su, ridammi gatta e dammi anche la cintura di campione del mondo. Cosa aspetti? Riporta qua gatta, chiama Archibald e fa portare qua gatta. Fa portare qua gatta. Cosa c'era in questo whisky? Cosa gli avete messo? Ridammi gatta. Fammi riavere gatta. Fammi riavere gatta. Ricchi di grassi saturi, il vostro felino ne andrà matto. Si assopirà e dormirà sonni tranquilli come non mai. Croccantini, gusto Luganichetta ticinese. Per il felino che non deve chiedere miau. Cat Channel presenta Dorsey Cat, un gatta. Film di Klaus Kurz. È stato solo un sogno. Steve Ballantyne? Dipende. Non ti ricordi di me? Ci siamo conosciuti a Marsala, tra le saline. Ti chiamavo Orsetto Gommino, Orsetto Gommoso. Madre addolorata, anzi, immacolata. Sì, sì, dicevi sempre che il sale ti faceva arrossare il sederino. Steve, lui è Jack. Jack Daniels, è tuo figlio. Papà, ho un regalino per te. Ehi, campione. Ah, allora ho vinto. Tranquillo, andrà tutto bene. Un attimo solo. Un attimo, che la lavastro che... Sì, un attimo, c'è gatta che arrivo subito. C'è... Questa volta il Monteceneri non è abbastanza. Gommini gusto cola. Thank you.
Messico, solo andata. Codice QR, ti do tutti i gommini gusto cola che vuoi. Business class. Business? Business. Passami i gommini. Madama. Madama, mi permette? Ma ora chi è il gatto e chi è il topo? ¿Dónde estás? Son las 10 de la mañana. En la hora de un suave en los rocas.